Cosa. Hemos anunciado que íbamos a hablar acerca de la importancia de la renovación espiritual. Abbiamo parlato che parleremo dell'importanza di essere rinnovati spiritualmente. Dijimos que no es algo opcional, Abbiamo detto che non è un'opzione, es algo que el Señor demanda de todos y de cada uno de nosotros. è qualcosa che il Signore richiede a tutti, a ognuno di noi. Esta enseñanza está muy clara en la Biblia. Questo insegnamento è molto chiaro nella Bibbia. Y hay tantas cosas que todavía tenemos que cambiar, ¿verdad? E c'è ancora tante cose che dobbiamo ancora cambiare, vero? Cuando tú dices, bueno, ¿qué dice la Biblia acerca de la renovación espiritual? Está muy claro el tema, muy claro. Quando tu dici cosa dice la Bibbia riguardo al rinnovamento spirituale, la Bibbia è molto chiara, il tema è molto chiaro. Hoy en día hay cosas que son turbias, no sabes realmente lo que significan, ¿no? O lo que Oggigiorno ci sono delle cose che sono un po' torbe, no? Non si sa veramente cosa dicano. Por ejemplo, no sé, se ha puesto de moda en España, Per esempio, adesso va di moda in Spagna, cuando vas a un restaurante o a una cafetería o algo, quando vai in un ristorante o una caffetteria. los baños antiguamente era un muñequito con el hombre y un muñequito con la forma de la mujer, ¿no? Una volta i bagni erano con la figura dell'uomo e la figura della donna. Es como aquí, ¿no? Come Está qui, claro, ¿no? qui quando voi siete entrati. Pero hoy, hace algún tiempo fui a un restaurante Tempo fa sono stato a un ristorante y quise ir al baño. e volevo andare in bagno. Y claro, en una puerta había un martillo In una porta c'era un martello y en otra puerta había un destornillador. e dall'altra porta c'era un cacciavite. Digo, ¿yo qué soy? ¿Martillo o destornillador? E io ho detto, cosa sono io? Sono un martello o un cacciavite? Me metí, digo, bueno, seré un destornillador, lo que yo qué sé. Ho detto, "Vabbè, sarò un cacciavite." Y cuando vi, era un baño un tanto extraño. E quando sono entrato era un bagno strano, Porque en el baño de los hombres hay una cosa así en la pared, perché di solito nei bagni degli uomini sulla parete c'è una cosa fatta così, en fin, para hacer lo que hay que hacer, ¿no? perché devi fare quello che devi fare. Pero claro, cuando entré eran todo puertas. Però quando sono entrato erano tutte porte. Digo, qué cosa tan extraña, un baño con tanta puerta de hombre, ¿no? E dicevo, che cosa strana, un bagno di uomini con tante porte. Entonces yo me metí dentro de una puerta. Io così sono entrato dentro una porta, Ay, hermano, cuando salí, quando sono uscito via había un montón de mujeres en el baño. c'era un sacco di donne nel bagno. Todas se quedaron así mirando y yo, ay, perdón, es que Tutti me mi guardavano e io confundí. ho detto, perdonatemi, Pensé que era un destornillador y soy un martillo. pensavo di essere un cacciavite invece sono un martello. No, pero no es la primera vez que me pasa, ¿eh? Non è la prima volta che mi succede, Claro, en otra ponen una llave inglesa y no sé, un serrucho, yo qué sé lo que soy. Dall'altra parte mettono una chiave inglese, dall'altra parte un seghetto. E io cosa sono? Como yo me llamo Sierra, E siccome io mi chiamo Sierra Seghetto, y resulta que la Sierra era ella, yo soy el otra cosa. però risultò che invece il seghetto era l'altra cosa, io invece ero la chiave inglese. No, y cuando voy a la mesa le digo, ay mujer, si ves lo que me acaba de pasar, Elena. Perché quando vai al tavolo dico, sorelle, sapete cosa mi è passato? Me dice, otra vez te equivocaste de baño, ¿no? Digo, otra vez. Dicevo, un'altra volta ho sbagliato il bagno, Pero Un'altra volta. con este tema está muy claro en la Biblia, ¿sabes? No es como el baño, ¿eh? Però su questo tema la Bibbia è molto chiara, non è come il bagno. He escogido una serie de versículos del Nuevo Testamento Ho scelto una serie di versetti sul Nuovo Testamento, que vamos a estar leyendo tanto a la mañana como a la tarde. così le leggeremo sia la mattina che anche oggi pomeriggio. Pero vamos al texto del día martes, que fue Zacarías capítulo 6, ¿se acuerdan? Comunque, torniamo al testo di martedì, Zaccaria capitolo 6. A partir del versículo 9 Partendo dal versetto 9, encontramos una palabra muy interesante, ¿sabes? incontriamo una parola che era molto interessante. Ahí encontrábamos la palabra sema, ¿se acuerdan? Lì abbiamo incontrato la parola sema, Que significa semilla, che significa seme oppure germoglio, sí, que significa también un retoño, un renuevo. un rinnovo, un rinnovamento. Ok, entonces vamos a leer otra vez la porción, por favor. Così Antonio, leggiamo di nuovo la porzione. capítulo 6 de Zacarías, del 9 al 15. Ok, dal 9 al 15. Ecco. Poi alzai gli occhi, no scusate, sono al quinto, 6-9. 6-9. La parola del Signore mi fu rivolta in questi termini. Zaccaria, giusto? ¿Sí? Prendi dei deportati, ma no, non è questa. 6-10. Ok. Prendi dei deportati, cioè da quelli di Eldai, di Tobia Ujú. e di Ledaia, e recati oggi stesso in casa di Giosia, figlio di Sofonia, dove essi sono stati giunti da Babilonia. Ujú. Bien. Presi dell'argento e dell'oro, tranne delle corone
mettile sul capo del sommo sacerdote Giosuè, figlio di Osadac. Gli parlerai e gli dirai, così parla il Signore degli eserciti, ecco, un uomo che si chiama il germoglio, egli germoglierà nel suo logo e costruirà il Tempio del Signore. Egli costruirà il Tempio del Signore, riceverà gloria, si siederà e dominerà sul suo trono. Sarà sacerdote e il suo trono e vi sarà fra i due un accordo di pace. Le corone saranno per Chelem, per Tobia, per Yadia e per Ken, figlio di Sofonia, come ricordo nel Tempio del Signore. Quelli che sono lontani verranno e lavoreranno alla costruzione del Tempio del Signore e voi conoscerete che il Signore degli eserciti mi ha mandato da voi. Questo avverrà se date veramente ascolto alla voce del Signore vostro Dio. Amén, amén. Amén. Esta palabra, el renuevo o sema en hebreo, Questa parola rinnovo o germoglio o zema aparece muchas veces en el Antiguo Testamento. appare molte volte nell'Antico Testamento. Siempre es una referencia al Señor Jesucristo. al Sempre Mesías. è un riferimento al Signore Gesù Cristo, Ok. sempre. Ahora, en este pasaje que se ha leído en esta mañana, Ora, in questo passaggio che si è letto questa mattina, encontramos una profecía, digamos, que tiene una condición. abbiamo incontrato una profezia che tiene una condizione, un condizionale. Si habéis prestado atención al último versículo, Se avete prestato attenzione all'ultimo versetto, dice, y estas cosas sucederán dice queste cose succederanno si atentamente obedecen a la palabra del se Señor. attentamente obbedirete alla parola del Signore. Es decir, la obediencia marca la diferencia. Vuol dire l'obbedienza fa la differenza. Si usted es obediente al Señor y a su palabra, Se voi siete obbedienti al Signore e alla sua parola, muchas cosas hermosas pueden ocurrir en tu vida. molte cose belle accadranno nella tua vita. El gran problema de muchos que se llaman cristianos I grandi problemi di molti che si chiamano cristiani es que obedecen a Dios a medias. che obbediscono a Dio ma solo a metà. Cuando algo les interesa son los más obedientes del mundo. Quando c'è qualcosa che gli interessa sono i più obbedienti del mondo. Cuando algo va en contra aparentemente de sus intereses personales, Quando invece qualcosa va contro i suoi interessi personali, cuestionan todo. fanno questioni di tutto. Pero hermano, lo que Dios tiene para tu vida siempre, siempre es lo mejor. Però, fratello, quello che ha Dio per la tua vita è sempre, sempre il meglio. Y por eso el profeta Zacarías le dice al pueblo, Per questo che il profeta Zaccaria gli dice al popolo, si ustedes obedecen la palabra del Señor, se voi obbedite alla parola del Signore, no tienen que preocuparse absolutamente por nada. non ti devi preoccupare assolutamente di nulla. Van a poder empezar y terminar la construcción del templo. Comincerete e terminerete la costruzione del Tempio. Por el aspecto económico no se preocupen, Per l'aspetto economico non vi preoccupate, porque el Señor les va a proveer absolutamente de todo. perché il Signore provvederà assolutamente tutto. Porque si esta es la obra del Señor, el Señor de la obra la va a sustentar. Perché se questa è l'opera del Signore, il Signore la sostenterà. Les dice la famosa frase, yo soy el Dios de la plata y del oro, ¿se acuerdan? E dice quella famosa parola che dice io sono il Signore dell'oro e dell'argento, vero? Y si están preocupados porque este templo no va a ser igual que el primer templo de Salomón, E dice se voi siete preoccupati che il primo tempio non sarà uguale al secondo tempio, no le den tanta importancia a lo externo, dice non vi preoccupate tanto alle cose esteriori, porque lo importante no es lo que se ve, sino lo que no se ve. perché l'importante non è quello che si vede, ma quello che non si Y les vede. da una promesa preciosa. E c'è una promessa preziosa. Dice, la gloria del Señor en esta casa será mayor que la primera. La gloria del Signore e su questa casa sarà più grande di quella di prima. Así que adelante, pónganse a trabajar para la obra del Señor. Così andate avanti e mettetevi a lavorare per l'opera del Signore. Pero ese templo necesitaba de autoridades. Però questo tempio aveva bisogno di autorità, Necesitaba, sin lugar a dudas, un sumo sacerdote. aveva sicuramente bisogno di un sommo sacerdote. En la época del profeta Zacarías, E nell'epoca del profeta Zaccaria, el sumo sacerdote se llamaba Josué. il sommo sacerdote si chiamava Giosuè. No es el Josué de la época de Moisés, Non è il evidentemente. Giosuè ¿vale? dell'epoca di Mosè, Es otro hombre, pero con el mismo nombre, è un Josué. altro uomo, però con lo stesso nome. Y el Señor le dice a Zacarías que tiene que hacer coronas de plata y de oro. E il Signore dice a Zaccaria deve fare delle corone di oro e di argento. Sí, le da una responsabilidad, Gli dà una responsabilità, pero no lo manda solo. però non lo manda da solo. Yo he dicho en el día de ayer en una iglesia que prediqué Ieri sono stato in una chiesa e ho detto, mentre predicavo, que tal vez solo puedes ir más rápido, che da solo tu puoi andare più veloce,
pero junto con otros puedes llegar más lejos. però insieme ad altri tu puoi arrivare molto più lontano. Entonces la idea no es hacer las cosas rápido de cualquier manera, Così l'idea non è fare delle cose veloci in qualsiasi maniera, sino hacer las cosas según la voluntad del Señor. sino fare delle cose secondo la volontà del Signore. Y le dice a Zacarías, tienes que ir con las siguientes E personas. gli dice a Zaccaria, tu andrai con le seguenti persone. Miren el versículo 10. Guardate il versetto 10, Habla de Eldai, parla di Adai, Tobías, di Tobia, Jedaías, di Gedaia, habla de Josías, abita di Cosia, habla de Sofonías. parla di Sofonia. ¿Veis los nombres que aparecen? Vedete i nomi che appaiono? Ahora, hay gente que no le da importancia a los nombres en la Biblia. Ora, ci sono persone che non danno importanza ai nomi dentro la Bibbia. Y los nombres son muy importantes. Invece i nomi sono molto importanti. Pero no solamente en el tiempo bíblico, sino hoy en día los nombres son muy Ma importantes. non solo nei tempi biblici, anche oggigiorno i nomi sono molto importanti. Porque en cierto sentido el nombre que tú tienes Perché in una certa maniera il nome che tu hai es como una especie de código genético espiritual. è come una specie di codice genetico spirituale. Hay gente que ignora esta enseñanza, Ci sono persone che ignorano questo insegnamento, pero sería muy bueno que tú averiguaras qué significa tu nombre. però sarebbe molto buono che tu guardassi cosa significa il tuo nome. Porque a veces los significados de algunos nombres son terribles, ¿eh? Perché a volte il significato di alcuni nomi sono terribili. Pero como es un nombre, digamos, original, tu padre o tu madre te lo puso. Ma siccome è un nome originale, tuo padre e tua madre te l'hanno messo. Y van a encontrar en la Biblia muchas veces E incontrerete nella Bibbia molte volte que el Señor le cambiaba el nombre a las personas. che il Signore addirittura cambiava i nomi alle persone. Porque lo que significaba el nombre en esa persona Perché quello che significava il nome su questa persona no tenía nada que ver con lo que Dios quería hacer a través de esa persona. non aveva niente a che vedere con quello che il Signore voleva fare con questa Lo persona. pueden ver, por ejemplo, con Jacob, L'avete potuto vedere con Giacobbe, con Abraham, con con Sara Abraham e con Sara y con otros personajes de la Biblia. e con altri personaggi della Bibbia. Es interesante notar lo que significan los nombres de estas personas. È interessante vedere i nomi di queste persone cosa significano. Por ejemplo, el nombre Eldai Per esempio il nome Adai, significa el que soporta, Eldai vuol dire colui che sopporta, el que es paciente. colui che è paziente. Tobías Tobia significa Dios es bueno. significa Dio è buono. Gedalías, Eh, el otro, sì, sto buscando perché Edalia significa Dios conoce. significa Dio conosce. Josías significa al que Dios sostiene o ayuda. Giosia significa colui che sostiene e Dio aiuta. Y Sofonías significa Dios protege. E Sofonia significa Dio protegge. Fíjate de qué persona se va a rodear Zacarías. Guardate che di che persone si circonda Zaccaria. Si tú quieres verdaderamente una renovación en tu vida espiritual, Se tu hai bisogno veramente di un rinnovo spirituale, si verdaderamente tú vas en serio se tu vuoi fare davvero sul serio y tú quieres crecer correctamente, e se tu vuoi crescere in maniera giusta, tú tienes que ser muy prudente a la hora de rodearte de ciertas y determinadas personas. tu devi essere molto prudente nel momento in cui ti circondi con certe persone. No te olvides de esto que te voy a decir. Non ti dimenticare di questo che ti dirò. El Señor pondrá en tu camino personas que te van a ayudar, Il Signore metterà nel tuo cammino delle persone che ti que aiuteranno, te van a enseñar che ti insegneranno, y te ayudarán a cumplir el propósito de Dios para tu vida. che ti aiuteranno a compiere il proposito di Dio nella tua vita. Pero recuerda también esta palabra. Però ricordati bene anche questa parola. El diablo hará todo lo posible Il diavolo farà tutto il possibile por apartarte del propósito de Dios de tu vida. per allontanarti dal proposito di Dio nella tua vita. Y se pondrán personas en tu camino E si metteranno delle persone nel tuo cammino que en vez de aportarte bendición, che invece di darti una te benedizione robarán la bendición. ti ruberanno la Y en vez benedizione. de ayudarte a crecer, Invece di aiutarti a crescere serán como una piedra en tu zapato saranno come una pietra nelle tue scarpe y no podrás crecer ni hacer la voluntad de e non Dios. potrai né crescere né fare la volontà di Dio. Es decir, Zacarías Voglio dire, le Zaccaria dice el Señor, tienes que hacer coronas de oro y de plata. gli dice tu dovrai fare delle corone di oro e d'argento Y tienes que ponérsela en la cabeza del sumo e lo sacerdote, dovrai mettere nella testa del sommo sacerdote, ¿verdad? Pero no vayas solo. però non andare da solo. Aprende a rodearte de gente buena. Impara a circondarti di buone persone. Y dice la palabra del Señor E dice la parola del Signore, que el que anda con sabios, dice che colui che va con i saggi sabio será. sarà anche saggio.
Muchas veces nos juntamos con cualquier tipo de persona. A volte noi ci uniamo con qualsiasi tipo di persone. Y te vuelvo a repetir, si quieres ir en serio con el Señor, E ti ripeto, se tu vuoi fare davvero sul serio con il Signore, tienes que orar seriamente al Señor devi pregare seriamente con il y Signore. decirle, yo estoy verdaderamente bajo la cobertura espiritual correcta en mi vida. Io sono veramente sotto la copertura spirituale corretta nella mia vita. Estoy en el lugar indicado para mí y para mi familia. Sono nel posto giusto che Dio mi ha indicato per me e per la mia famiglia. Hay momentos en los que tenemos que decir, lo siento, no podemos seguir juntos. Ci sono dei momenti che uno deve dire, mi dispiace, io non posso stare insieme con te. El tema del crecimiento, de la renovación espiritual es algo muy importante. Il tema della crescita, del rinnovamento spirituale è molto Y hay importante. personas que son un peso en tu vida que no te ayudan a avanzar, a crecer. E ci sono delle persone che nella tua vita a volte sono un peso e non ti aiutano né ad andare avanti né a crescere. Sabéis que me gusta mucho poner ejemplos de la Biblia. Sapete che a me mi piace tanto mettere degli esempi nella Bibbia. Escucha esto. Ascolta questo. Dios le dijo a Abraham, Dio le disse ad Abramo, se lo dijo a él solamente. lo disse solo a lui, No era un llamamiento para toda la familia. non lo fece a tutta la famiglia. Era un llamamiento personal e individual. Era una chiamata personale ed individuale. Abraham, sal de tu tierra y de tu parentela a la tierra que yo te mostraré. Esci dalla tua terra e vai nella terra che io ti mostrerò. Todos los detalles los pueden encontrar en Génesis capítulo 12. Tutti i dettagli li troverete in Genesi al capitolo 12. Dice que Abraham salió sin saber a dónde iba, Dice che Abramo uscì fuori e non sapeva dove andava, pero no cumplió 100% el llamado de Dios. però non ha compiuto al 100% la chiamata di Dio. Se fue lógicamente con su esposa, Andò con la sua moglie, porque con tu esposa y con tu marido siempre tienes que estar, ¿eh? perché con tua moglie e con tuo marito devi stare sempre. Dios no va a llamar a tu marido a una cosa y a tu esposa a otra, ¿eh? È difficile che Dio chiami il marito da una parte e la moglie da un'altra. No te olvides que los dos son uno. Non ti dimenticare che i due sono uno. Ok. Pero aparte de su esposa, A parte poi di sua moglie, se llevó a su padre. si portò dietro anche suo Se padre. llamaba Taré. Si chiamava Taré. Tare. Se llevó a su sobrino. Si è portato anche suo cugino, Se llamaba Lot. che si chiamava Lot. Y Lot estaba casado. E Lot era sposato Y tenía hijas. e aveva figlie. Entonces salió con gente que no tenían por qué haber ido con él. C'erano delle persone che non dovevano andare con lui. Comenzaron a caminar. Hanno cominciato a camminare, Estuvieron mucho tiempo caminando. sono stati tanto tempo camminando. Cuando ya habían hecho aproximadamente unos 1500 kilómetros, Quando più o meno avevano fatto 1500 km, llegaron a un lugar llamado Aram. arrivarono a un posto che si chiamava Aram. Dice, y allí en Aram se establecieron. E lì in Aram si stabilirono. Pero si lees la Biblia, dice, Però se leggi la Bibbia dice, Dios le volvió a hablar a Abraham Dio tornò di nuovo a parlare ad Abramo y le recordó su llamado. e gli ricordò qual era la sua chiamata. Y allí en Aram su padre se quedó, murió, E lì in Aram suo padre morì y él siguió caminando. e lui ha continuato a camminare. Porque había empezado, Perché aveva iniziato, pero no había terminado. non aveva però terminato. Y sabes que yo como pastor he visto a mucha gente Però sai che come pastore io ho visto tante persone que han empezado bien, che hanno iniziato bene, con ganas, con deseo, con gioia, con desiderio, pero se han quedado a mitad de camino. però si sono fermati a metà del cammino. ¿Y de qué sirve que tú empezaras tan bien E cosa serve a te iniziare tanto bene? si luego te detienes en tu crecimiento espiritual y no llegas a la meta? E se poi dopo ti fermi nella tua crescita spirituale e non arrivi. Se fue con su sobrino Lot Andò con suo cugino Lot y el ganado comenzó a crecer de tal manera e il raccolto cresceva così tanto que comenzaron a tener problemas entre ellos. che cominciarono ad avere dei problemi fra di loro. Los pastores de Lot peleaban con los pastores de Abraham. I pastori di Lot incominciarono a lottare con i pastori di Abramo. Y el Señor le volvió a hablar a Abraham. E il Signore tornò a parlare ad Abramo. Y le dijo, tienes que desconectarte de tu familia. E gli dice, tu ti devi legare dalla tua famiglia. Al día siguiente Abraham le dice a su sobrino Lot, E il giorno dopo Abramo le dice al suo cugino Lot, no podemos seguir juntos. ha detto, guarda, non possiamo più andare assieme. Hay que tomar una decisión radical. Dobbiamo prendere una decisione radicale. Dime, ¿a dónde vas a ir? Dice, dove andrai tu? Si tú vas a la derecha, Se tu andrai a destra, yo voy a la izquierda. io me ne andrò a sinistra. Si tú vas a la izquierda, Se tu vai alla sinistra, Io irei alla derecha. allora io me ne andrò a destra. pero juntos no podemos seguir ni un día más. Dice, però insieme non possiamo più seguire neanche un giorno. Porque al final vamos a terminar discutiendo y teniendo problemas entre nosotros. Dice, perché alla fine arriveremo a litigare e avere discussioni tra di noi. Vamos a separarnos pacíficamente, Ci separeremo pacificamente, cada uno por su lado. ognuno nel suo Tú posto, cumple el propósito de Dios en tu vida compi il proposito di Dio nella tua vita y yo cumplo con el mío. e io compierò con il mio. La Biblia dice que Lot
La Bibbia dice che Lot escogió la mejor parte, scelse la parte migliore, donde había agua, dove c'era donde l'acqua, la tierra era fértil, dove la terra era y fertile, Abraham se fue al desierto. e Abramo andò al deserto. Pero en el desierto Dios estaba con Abraham. Però nel deserto Dio era con Abramo. Y aquí lo que vemos, queridos hermanos, E quello che vediamo qui, que carissimi si tú fratelli, quieres crecer, che se tu vuoi crescere, si tú quieres ir en serio, tú se sabrás, tu vuoi andare sul serio, tu sai, hay momentos en la vida ci sono momenti nella en la vita que tendrás que ser valiente, che dovrai essere valoroso, radical, y radicale, decir, no puedo seguir en esta condición. e dire io non posso più andare avanti in questa condizione. Porque si no, lo que vas a hacer es que te vas a acomodar, Se no quello che succederà, ti te accomoderai, vas a estancar ti stancherai y nunca vas a llegar a cumplir el propósito de Dios e para tu mai vida. compirai il proposito che Dio ha per la tua vita. Y claro, fue doloroso, Certo, fu doloroso, pero más vale llorar un día que llorar toda la vida. però è meglio piangere un giorno che piangere tutta la vita. Y Abraham llegó a la tierra que el Señor le había prometido. E Abramo arrivò alla terra che Dio gli aveva ¿No promesso. te das cuenta que no se puede tener todo y querer todo de parte del Señor? Vi rendete conto che voi non possiamo avere tutto e tenere tutto da parte di Dio? Tarde o temprano tendrás que soltar algo, querido. Prima o poi dovrai sciogliere qualcosa, carissimo. Tal vez es la familia, tal vez es un trabajo, yo qué sé A lo que volte puede è la ser. famiglia, a volte è un lavoro. Pero la vida cristiana es esfuerzo, es sacrificio. Però la vita cristiana è uno sforzo, a volte è un sacrificio. Y hay cosas que tú tienes que hacer, que nadie las puede hacer E por ci ti. sono delle cose che tu devi fare e nessuno può farle al posto tuo. Y entonces este tema de la renovación espiritual Quindi questo tema del rinnovamento spirituale empieza con una determinación personal. inizia con una determinazione personale. Yo quiero ir en serio con el Señor Io voglio far sul serio con il y Signore tengo que estar dispuesto a cualquier cambio en mi vida. e devo essere disposto a qualsiasi cambio nella mia vita. ¿Cuántos dicen amén? Quanti dicono a me? ¿Seguimos? Andiamo avanti? Ok, vamos al primer texto de la Biblia ahora. Adesso andiamo al primo testo della Bibbia. En el libro de los Salmos, Nei libri dei Salmi, que se llama en hebreo el libro de Teilim, che in ebraico è il libro dei Teilim, de ahí viene la palabra Teilah, que significa orar. che viene la parola Teilà, che En el significa pregare. Salmo 51 Nel Salmo 51 encontramos a un gran hombre del Señor incontriamo un grande uomo di Dio, pidiendo al Señor que lo renueve. chiedendo al Signore che lo rinnovi. Salmo 51, Salmo 51, versículos 10 y 12. versetto 10 e 12. Sí. Ok, 10 e 12. Allora, oh Dio, crea in me un cuore puro e rinnova dentro di me uno spirito ben saldo. Non respingermi dalla tua presenza, non togliermi il tuo Santo Spirito, rendimi la gioia della tua salvezza e uno spirito volenteroso mi sostenga. Dice David, renueva un espíritu recto dentro de mí. Dice Davide, rinnova uno spirito retto dentro di me. Ahora, David fue un gran hombre de Dios. Ora, Davide fu un grande uomo di No Dio. era un hombre perfecto, nadie es perfecto. Non era un uomo perfetto, nessuno è perfetto. Cometió sus equivocaciones, cometió sus pecados. Ha fatto i suoi errori, ha commesso i suoi peccati. Pero era un hombre que amaba al Señor, Però ¿sabes? era un uomo che amava Dio. Un hombre valiente, un hombre forzado. Era un uomo valoroso, un uomo che si sforzava. Pero hay un momento en su vida en el que él se ha estancado. Però c'è un momento nella sua vita che lui si stancò. ¿Qué fue lo que le pasó a David? Cosa è successo a Davide? Bueno, a veces es importante pararnos en la vida Bene, a volte bisogna fermarsi nella y vita preguntarnos y decirnos, ¿qué me ha pasado a mí? e chiederci cosa mi è successo a me. Yo iba bien, Io andavo bene, esto había bendición del Señor, avevo la benedizione del Signore, pero algo ha pasado que me ha afectado. però qualcosa è successo che mi ha avuto un'influenza. Y cuando hay heridas que no han sido sanadas en nuestra vida, E quando ci sono delle ferite che non sono guarite nella nostra vita, no vamos a poder seguir creciendo. non riusciamo a crescere. David tenía que ir a la guerra Davide doveva andare in guerra y se quedó en la casa. e rimase a casa. Se equivocó de día y de lugar. Ha sbagliato il giorno e il luogo. Había ganado infinidad de batallas. Aveva vinto un'infinità di battaglie. Había matado a miles de filisteos. Aveva ucciso migliaia di filistei. Pero ese día tomó una decisión equivocada. Però quel giorno fece una decisione sbagliata. Todos sus soldados se fueron ese día a la guerra. Tutti i suoi soldati andarono quel giorno in guerra. Porque dice que era el tiempo de la guerra. Perché dice che era il tempo della guerra. Y él se quedó en el palacio. E lui rimase a casa. ¿Y nel qué palazzo. hace un guerrero en tiempo de guerra solo en un palacio? E cosa fa un guerriero
a casa in tempo di guerra. Era como un león enjaulado, se aburría. Era come un leone dentro una gabbia, si stava annoiando. Uno de los peores enemigos del creyente es el aburrimiento. Uno dei peggiori nemici del credente è la noia. El exceso de tiempo libre, È troppo tempo libero. lo que la Biblia llama la ociosidad. Quello che la Bibbia chiama l'oziosità. ¿Tienes demasiado tiempo libre, hermano y Hai hermana? troppo tempo libero, fratello o sorella? Eres vulnerable, ¿eh? Attenzione perché siamo vulnerabili, Porque para pecar tienes que tener tiempo. Perché per peccare hai bisogno di tempo. Si tienes demasiado tiempo para pecar. Se c'hai troppo tempo per peccare. Para ver lo que no hay que ver, Per vedere quello che non devi vedere, para perder el tiempo en cosas que te pueden hacer mucho daño. per perdere tempo in cose che ti fanno molto danno. Y David subió a la azotea de su palacio. E Davide andò in cima al suo palazzo, Y encima de su palacio había una señora e in cima al suo palazzo c'era una signora llamada Betseba. che si chiamava Betseba, Betseba no, perdona, Betsabé, Betseba, okay, que era la séptima Betseba hija. è la città, ok? Y se quedó mirando. E guardava. Él sabía que era una mujer casada. Lui sapeva che era una donna sposata. ¿Qué hacía una mujer desnuda lavándose en la azotea de su casa? Cosa faceva una donna nuda lavandosi nel patio della sua casa? Nosotros con nuestra mentalidad occidental o cristiana, Noi con la nostra mentalità occidentale e cristiana, tal vez pensamos que era una forma de provocar a David o a los hombres. noi pensiamo forse è una forma di provocare, forse voleva provocare Davide. Nada gli más uomini. lejos de la realidad. Non è vero, non è la realtà. Los hombres no estaban en la ciudad. Gli uomini non erano nella città. Los hombres estaban en el campo de batalla, donde tenían que estar. Gli uomini erano nel campo di battaglia, erano in guerra, dove dovevano essere. Ella estaba en su periodo menstrual. Lei era nel suo periodo mestruale Y la costumbre decía e l'abitudine diceva que tenía que estar aparte, no en la cama, en la habitación del marido. che lei doveva essere da parte e non nell'abitazione del marito. Y cuando terminaba ese tiempo, E quando finiva questo tempo, hasta el día de hoy es así, e fino ad oggi è così, ella tenía que sumergirse en agua, lei doveva sommergersi nell'acqua, en algo que se llama mikveh en hebreo. che in ebraico si chiama mikveh. De ahí nace el bautismo, Da lì nasce il ¿verdad? battesimo. Y era una forma de purificarse. Ed era una forma di purificarsi. David la observó. Davide la guardava. Y el pecado suele entrar muchas veces por las ventanas, que son los ojos. Il peccato di solito entra prima per gli occhi No, che la finestra. no tenemos nosotros un refrán que dice ojos que no ven, corazón que no siente. Non abbiamo noi tipo quel proverbio che dice occhio che non vede, cuore che non duole. Okay, la Biblia dice que si tu ojo es bueno, todo tu cuerpo La Bibbia dice estará che se lleno il de tuo luz. occhio è buono, allora tutto quanto è in luce. Pero si tu ojo es malo, todo tu cuerpo estará Però contaminado. dice che se il tuo occhio va male, allora tutto il tuo corpo si contamina. David cayó en pecado con ella. Davide è caduto in peccato con lei. Y cuando una persona abre una puerta al pecado, a cualquiera que sea, E quando una persona apre la porta a un peccato, qualsiasi esso sia, se pierde gozo, si perde la se gioia, pierde la bendición de Dios, si perde la benedizione se di Dio, pierde la paz, si perde la pace, se pierde más pecando que no pecando. si perde di più quando si pecca che quando non si pecca. Y él estuvo un año entero, E lui è stato un anno intero, era el rey, era il re, tenía la autoridad, aveva l'autorità, pero no tenía el respaldo de Dios. però non aveva più il sostegno da parte di Dio. Después de un año fue amonestado por el profeta Natán. Dopo un anno andò il profeta Nathan E il prof- e lo rimproverò. Y el profeta Natán le dice que es digno de muerte lo que ha hecho. E il profeta Nathan gli dice guarda che quello che tu hai fatto è degno di morte. Pero él se arrepiente delante del Señor de su pecado. Ma lui si pente davanti al Signore del suo peccato. Y la oración de arrepentimiento es el Salmo 51. E la preghiera del pentimento è il Salmo 51. Y fíjate que él le dice al Señor, E guarda che dice al Signore, devuélveme otra vez, dame el gozo de tu salvación ridammi la gioia della tua salvezza y renueva un espíritu recto dentro de mí. e rinnova uno spirito retto dentro di me. Algo en el espíritu de David había caído. Qualcosa nello spirito di Davide era caduto. Es como una alarma que se encendió en su corazón. È come un allarme che si era acceso nel suo cuore. Ya no tenía el gozo del Señor. Già non aveva la gioia del Signore. Ya no tenía la unción, la capacidad del Señor. Già non aveva né l'unzione né la capacità del Signore. Necesitaba una renovación espiritual. E abbiamo bisogno di un rinnovo spirituale. ¿Y tú? E tu? ¿Reconoces que necesitas una renovación en tu vida? Tu riconosci che c'è un bisogno di rinnovamento nella tua vita? Si David, que era el hombre más cerca del corazón de Dios, Se Davide, che era l'uomo più vicino al cuore di Dio, reconoció que necesitaba una renovación espiritual, riconobbe che aveva bisogno di un rinnovo spirituale, imagínate tú y yo. immaginatevi te e Dio. ¿Cuánta basura se nos ha pegado en la vida a nosotros? Quanta spazzatura si è appiccicata a noi, En la mente, en el corazón, en el carácter,
tanta nella basura. mente, nel cuore, nel carattere, tanta spazzatura. Necesitamos urgente una renovación espiritual en nuestra vida, hermano. Abbiamo bisogno di un urgente rinnovamento spirituale nella nostra vita. A veces queremos la bendición de Dios. A volte vogliamo la benedizione di Dio. Pero ¿cómo Dios te va a llenar si primero tienes que vaciarte? Però come Dio può riempirti se prima ti devi vuotare? Cuando vamos a un lugar y hay un vaso limpio y un vaso sucio, ¿cuál coge? ¿Cuál Ma usas? quando tu vai in un posto e c'è un bicchiere sporco e un bicchiere pulito, quale prendi? Quello sporco o quello pulito? ¿El limpio o el sucio? Lo sporco o quello pulito? Evidentemente el limpio. Sicuramente è quello pulito. Y si el vaso está sucio, hay que limpiarlo primero. E se il bicchiere è sporco, prima devi pulirlo. No se puede empezar una casa por el tejado. Non puoi iniziare una casa dal tetto. La casa hay que empezarla por abajo, por el cimiento, por la base. La casa deve iniziare dal cemento, dalla base. Y por eso hay muchos creyentes que se caen muy Per fácilmente. questo che ci sono credenti che cadono facilmente. Porque no tienen base. Perché non hanno le basi. No hay un fundamento firme en su vida. Non c'è un fondamento fermo nella sua vita. El primer problema, Il primo problema, la primera crítica, la prima critica, la primera prueba, la prima prova, los derrumba. ti butta a terra. No es que sean mala gente, Non è che sono persone cattive, no es que no sean creyentes. non è che non siano credenti. No hay base en esa gente, no hay Non c'è base. base su queste persone. No c'è hay solo fundamento. base. Non c'è fondamento. Y tú no vas a poder crecer y ser renovado en el Señor, E tu non puoi crescere e essere rinnovato con il Signore a menos que tengas primeramente un buen fundamento en tu vida. a meno che tu non abbia un buon fondamento nella tua vita. ¿Y cuál es el fundamento? E qual è il fondamento? ¿Lo que tienes o lo que eres? Quello che tu hai o quello che tu sei? ¿Qué es más importante, ser o tener? Cos'è più importante, avere o essere? Bueno, lamentablemente en muchísimas iglesias evangélicas hoy en día Beh, lamentabilmente in molte chiese evangeliche oggi come se da oggi un sobreénfasis si dà un sopraenfasi al tener, ad avere, no al ser. a non ad essere. Pero discúlpeme, yo soy todo lo contrario. Però scusatemi, ma io sono completamente il contrario. Yo no estoy en contra de tener cosas, ¿eh? Io non sono contro ad avere cose, No me malinterpreten. non mi interpretate male. Usted puede tener una casa hermosa, Puoi avere una casa bellissima, un auto muy lindo, una macchina bellissima, una ropa extraordinaria. puoi avere vestiti bellissimi. Sí, yo no estoy en contra de eso. Io non sono contro questo, Pero no te confundas, querido. però non ti confondere. Puedes tener y tener muchas cosas, Però quello di avere molte cose, pero ser un desastre como marido, un desastre como padre, però potresti essere un disastro come un marito, un disastro come un padre, porque lo que le da solidez a tu vida perché quello che dà solidità alla tua vita, no es lo que tienes, dicevo adelante, non è quello che hai, es lo que eres. ma quello che tu Y sei. para llegar a ser, E per essere hay que invertir tiempo. devi passare del tempo. Y el fundamento El es fundamento la palabra de Dios. È la parola di Dio. ¿Está bien puesto el fundamento en tu vida? È posto bene il fondamento nella tua vita? È una domanda, eh? Hay miles de cristianos que no han leído nunca toda la Biblia. Ci sono migliaia di cristiani che non hanno mai letto la Bibbia per intero. Y si tú todavía no has leído la Biblia, E se tu ancora non hai letto la Bibbia ¿tú quieres ser pastor? e vuoi essere un pastore, ¿Tú quieres predicar? vuoi predicare? ¿O tú estás loco o qué? Ma è una pazzia. Tú tienes que conocer la palabra de tu Dios Tu devi conoscere la parola del tuo Dio y preguntarte, ¿yo estoy creyendo sanamente la palabra? e dire, ma io sto credendo in la parola in maniera sana? Porque lamentablemente tengo que decir Perché lamentabilmente devo dirti que hay muchísimos miles de creyentes hoy en día che ci sono moltissimi, migliaia di credenti oggi que han giorno crecido de una forma enferma y torcida che sono cresciuti in una forma malata e storta y creen en cosas que no tienen fundamento bíblico. e credono delle cose che non hanno nessun fondamento biblico. Pero así se lo enseñaron. Però così gliel'hanno insegnato Hasta que crecen, fino a che crescano comparan e poi si fanno paragonano y se dan cuenta de que algo anda mal. e dicono "Ah, c'è qualcosa che non va qua". Generalmente suelen solito- ocurrir dos cosas en este tipo de personas. Di solito succede due cose in questo tipo di persone: O se van o se ne vanno via y ya no quieren saber nada de nada ni de nadie, e non vogliono più sapere di niente, di nessuno, o en la mayoría de los casos buscan otro lugar donde congregarse y empezar de nuevo. o la maggior parte delle volte cercano altri posti dove unirsi di nuovo in altre chiese. Ok, déjame ser claro con esto, ¿vale? Voglio essere chiaro con questo, Probablemente alguna gente se sienta más aludido que otros, ma molto probabilmente ci sono persone che si sentono meglio di altri. pero si te sientes aludido, a mí me das una alegría espectacular. Sí, si te sientes tocado en lo que voy a decir ahora. Ok, se tu ti senti toccato in quello che ti dirò, mi rallegrerà. Porque si yo predico la palabra y tú no te sientes aludido, afectado, Perché se io sto predicando la parola, ma tu non vieni toccato, entonces estoy perdiendo el tiempo. allora io sto perdendo del tempo. El lugar es muy importante.
Il luogo è molto importante. Pero el cambio no viene simplemente por el lugar. Però il cambio non avviene semplicemente andare in un posto. Usted a lo mejor ha estado en un lugar con una doctrina muy extraña, Magari tu sei stato in un posto dove c'è la dottrina completamente strana reconoces que ese no es tu sitio, e riconosci a questo punto che non è più il tuo posto, que allí hay cosas que se predican que no están en la Biblia, che lì si predicano delle cose che non sono scritte nella Bibbia, y dice yo no aguanto más y me voy a otro lugar. e dice io non ce la faccio più, me ne vado in un altro posto. Ok, comienzas a asistir a otra iglesia, por ejemplo esta o cualquier otra, E cominci a assistere a un'altra chiesa, per esempio questa qui o un'altra, y ya está. e lì finisce. No. No. La Biblia nos enseña La Bibbia ci insegna que primeramente uno tiene que limpiarse, che vaciarse, prima uno deve svuotarsi e pulirsi antes de poder comenzar a recibir la sana doctrina en tu vida. prima di ricevere la sana dottrina nella tua vita. Escucha este texto, está en Ascoltate Filipenses questo. capítulo 3. Andiamo a questo testo, Filippesi 3. Dice que Él se despojó Dice che il Signore si spogliò a sí mismo, a se stesso tomando forma de siervo, e prese forma di servo, se hizo obediente si è fatto obbediente hasta la muerte fino alla morte y muerte de cruz. e morte di croce. Es decir, tú ves que Él va bajando, bajando, bajando. Quindi tu vedi che lui scende, scende, scende. Filippesi 2 che lo sta cercando. Eso se llama kenosis, Questo si chiama kenosis. es vaciarse, È svuotarsi, anonadarse, è hacerse nada. annullarsi. Ok, a continuación dice, E continua e dice como resultado de ese proceso, come il risultato di questo percorso, processo, que Dios lo exaltó hasta lo sumo che Dio l'ha esaltato fino al cima, al massimo, y le ha dado un nombre que es sobre todo e gli nombre, ha dato poi dopo un nome che è sopra ogni nome, para que toda la humanidad se doble ante Él perché tutta l'umanità si pieghi davanti a y lui, digan que Él es el Señor para gloria de Dios Padre. perché dicano che è il Signore per la gloria di Dio Padre. Pero antes de ser exaltado, Però prima di essere esaltato, tuvo que ser humillado. lui deve essere umiliato, Porque en el mundo espiritual hay leyes. perché nel mondo spirituale ci sono delle regole, delle leggi. Es como el mundo natural. È come il mondo naturale. ¿Quieres probar una ley hoy? Oggi vuoi provare una legge? Te subes a la azotea de tu casa. Vai sopra a casa tua. Es un ejemplo, no lo hagas È literalmente. un esempio. Te Vai ti- sopra te ci lanz- vai- ci te vai a lanzas. casa, ti butti di sotto ¿Y qué va a pasar? e cosa succederà? Vas a caer. Caderai. Porque la ley de la gravedad dice que todos los cuerpos son atraídos hacia el centro de la Tierra. Perché la legge di gravità dice che tutti i corpi sono attratti. Todo el mundo Sì. sabe eso. Tutto il mondo sa questo. Pero en el reino de Dios, Ma nel regno di en el Dio, mundo nel espiritual, mondo spirituale, también hay leyes que funcionan. ci sono leggi che funzionano. Y una ley, hay miles, pero una ley Ce ne dice sono 1000, però una legge dice que si primero te humillas, che se prima ti umili, luego Dios te exalta. poi dopo ti esalta il Pero el que Signore. primero invierte el orden Però prima devi invertire l'ordine. y se exalta sin ser humillado, Se prima invece ti esalti e le poi ocurre devi todo essere lo umiliato, contrario. come? Le ocurre todo lo Ti contrario. succede tutto il contrario. Entonces, si tú quieres ser renovado, Quindi se tu vuoi essere rinnovato, lo primero que tienes que ser es vaciado. è la prima cosa che è, devi essere svuotato. Y comenzar a preguntarte, Cominciare a domandarti. las doctrinas que yo creo, La dottrina che io credo, las cosas que yo practico, le cose che io pratico, ¿son correctamente así? sono veramente così? ¿O todavía me queda algo de superstición dentro de mí? O ancora anche superstizione dentro di me? ¿O temores? O muori? Hasta Muori? que temores. Ho paura. Hasta que tú no seas limpiado de esas cosas. Fino che tu non sia pulito di questa Y cosa. eso lleva tiempo, ¿eh? E questo ci vuole del tempo. Eso lleva tiempo. E questo ci vuole del tempo. El Señor no va a poder comenzar a llenarte de lo sano y de lo correcto y de lo Il bíblico. Signore comincerà a metterti del sano e quello che serve. Es como un agricultor, È hermano. come un agricoltore. No sé si hay alguien aquí que se ha dedicado a trabajar en el campo. Qualcuno di voi si è mai dedicato a lavorare nel campo qua? La persona no va al campo y siembra la semilla automáticamente. La persona va nel campo e butta così i semi. No, el campo hay que prepararlo. No, il campo devi prepararlo. Hay que sacar las malas hierbas, hay que sacar las piedras, Devi togliere le erbe, devi togliere le pietre. hay que abonarlo, hay que ararlo. Devi lavorarlo, devi ararlo. Que es una preparación previa. È una preparazione importante. Y al final viene la siembra Poi dopo semini. y después de un tiempo viene la cosecha. E poi dopo arriverà il raccolto. Entonces Dios quiere sembrar en tu vida cosas buenas. Dio vuole seminare nella tua vita cose buone. Pero a veces tu vida es un lío, Però a volte la tua vita è es un un, caos. es un caos de un montón de cosas È un caos di un sacco di cose. que aunque siembren en ti la semilla buena, Anche se seminano del seme buono in te, no crece. non cresce. Porque
Tú has sido toda la vida un desastre con lo económico. Perché tu magari sei stato tutta la vita un disastro con le cose economiche. Tienes un problema familiar espectacular. E hai un problema familiare incredibile. Tienes un problema con tu carácter que te está matando. Hai un problema nel tuo carattere che ti sta uccidendo. Hay un desequilibrio en lo emocional. Ci sono a volte dei disequilibri emozionali. Todavía hay complejos, ataduras de hace 30 años atrás. Magari c'hai ancora dei complessi o dei legami di 30 anni fa. Tienes un problema todavía con el tema sexual. No sabes si es esto, si es aquello, si puedo, si no puedo. E hai un problema a livello sessuale, non sai se puoi, non puoi. Tú vienes al Señor con una vida totalmente A desordenada. volte c'è la vita del Signore completamente disordinata. Bueno, lee Génesis 1. Leggi Genesi 1. ¿Cómo empieza la Biblia? Come inizia la Bibbia? ¿Cuál es el primer versículo de la Biblia? Qual è il primo versetto della ¿Alguien lo Bibbia? sabe? ¿Qué Qualcuno dice? lo sa? Il primo versetto è En el nel principio, principio ¿qué más? Creó el Señor, creò il Signore los cielos il cielo y la tierra. Ok, versículo 2. Versículo 2. Y la tierra estaba La terra era desordenada, y disordinata, vacía, vuota, y el Espíritu de Dios se movía sobre la faz de la tierra, e lo Spirito di Dio si muoveva sulla faccia della y terra había tinieblas. e c'erano tenebre. Versículo 3, que, bueno, Versetto vamos 3 a cosa parar. dice? Ok. Fermiamoci. ¿Cómo estaba la tierra? Com'era la terra? Desordenada, Disordinata, vacía, un vuota, caos, era un caos tinieblas. e tenebre. ¿De dónde viene el hombre? Da dove viene l'uomo? ¿Del cielo o de la tierra? Dal cielo o dalla terra? Dal cielo o dalla terra? Ah, de la tierra. Dalla terra. Qué cosa, ¿eh? Uh-huh. El Señor toma tierra, Il Signore prende della terra, es una tierra que en hebreo se llama Adamá, è una terra che in ebraico si chiama Adamà, porque hay otra tierra que se llama Haaretz, perché c'è un'altra terra che si chiama Arez. pero el Señor tomó tierra que se llama Adamá Però il Signore prese della terra che si chiamava Adamà. y hizo a un hombre que se llama Adán, Per questo fece un uomo e poi lo chiamò Adamo, porque viene Adamá, Adamá, Adán. perché viene da Adamà a Adamo. Ok. ¿Y cómo es nuestra vida? E com'è la nostra vita? ¿Cómo era nuestra vida antes de que el Señor pusiera su presencia en nosotros? Com'era la nostra vita prima che il Signore mettesse la sua presenza in noi? Un desorden. Un disordine. Igual que Génesis 1:2. Uguale che Genesi 1 e 2. Un caos. Un caos, Vacío, un vuoto, tinieblas. tenebre. Y ahora venimos al Señor. E ora arriviamo al Signore. ¿Y qué hace el Señor en Génesis capítulo 1? E cosa fa il Signore in Genesi capitolo 1? Separa las cosas. Separa le cose. Está todo junto, un È desastre. tutto insieme, un gran disastro. Las aguas de arriba con las aguas de abajo, todo La junto. qua in cima, sopra, sotto, La luz, las la tinieblas. luce, le tenebre, era tutto insieme. El Señor dice las aguas de arriba a un lado, las Allora il aguas de Signore abajo dice- a otro dice lado. l'acqua che sono sopra da una parte, l'acqua che sono sotto da un'altra. Es un milagro eso, ¿eh? Questo è un miracolo, eh? Las aguas de arriba ahí están quietas, no se mueven, Le acque sopra devono essere lì, non si devono muovere. no se caen, Non cadono, gracias a Dios. grazie a Dio. Y las aguas de abajo no suben. E le acque che sono sotto non salgono. Y en medio estamos nosotros. E in mezzo ci siamo noi. Es increíble esto, ¿eh? È incredibile questo, no? ¿Cómo no caen? Come non cade? ¿Cómo no suben? Come non sale? Porque cuando el Señor hace las cosas, las hace bien. Perché quando il Signore fa le cose le fa bene. Entonces el Señor tiene que separar Quindi il Signore separa la carne del espíritu. la carne dallo spirito. Lo que era de antes con lo que es ahora nuevo en el Señor. Quello che era di prima con quello che ora è nuovo nel Signore. Tiene que poner orden, tiene que traer luz. Deve mettere ordine, deve mettere luce. Y por muchos años que lleves convertido, E per tanti anni che sei convertito, por mucho tiempo que tú lleves en las iglesias, per tanti anni che tu vieni nella Chiesa, todavía hay tantas cosas que pulir de nuestra vida tuttavia ci sono ancora tante cose da pulire dalla nostra vita. que no te puedes ni imaginar la obra todavía que tiene que hacer el Señor en nosotros. Che tu non puoi immaginarti neanche quanto lavoro deve ancora fare il Signore in noi. Uno de los peores enemigos del creyente, ¿sabes cuál es? Uno dei peggiori nemici dei credenti, El sapete chi è? orgullo espiritual, È l'orgoglio ese spirituale, espíritu religioso. è lo spirito Entonces, religioso. bueno, este mensaje le viene bien a los que están empezando. Dice, no, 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 bene, questo messaggio va bene a quelli che adesso iniziano da poco. No, yo no, porque yo llevo 30 años en el Evangelio. Dice, no, io no, perché sono 30 anni che sono nel Yo he sido Vangelo. anciano, diácono. Io sono stato anziano, sono stato un diacono. Y creerte que tú no necesitas ser renovado y transformado por el Señor. Credere che tu non hai bisogno di essere rinnovato dal Signore. ¿Pero qué dijo el rey David? Ma cosa ha detto il re Davide? Devuélveme el gozo de la salvación. Dice, ridammi il gioia della salvezza. Crea en mí un nuevo espíritu, un nuevo corazón. Dice, crea in me un nuovo spirito e un nuovo cuore. Crear. Creare. Es interesante, È ¿eh? interessante. Una cosa es hacer Una cosa è y otra fare cosa es crear. e un'altra cosa è creare. Nuestro Dios es un Dios de creación. Nostro Dio è un Dio che crea. ¿Sabes cómo se dice en hebreo creador? Sai come si dice in ebraico creatore? Boré. Boré. Creador del mundo, Boré Olam. Boré Olam è il creatore del mondo. Boré es crear, creador.
Boré è creare, creatore. ¿Sabe lo que significa Boré? Sai cosa significa Boré? Ven y mira. 20.000 significa. Ven y mira. 20? Ven y mira. Ah, vieni e guarda. Vieni y guarda. Vieni e guarda. Ven y mira. Vieni e osserva, vieni e guarda. Y la palabra ven y la palabra mira se juntaron E la parola vieni e la parola guarda y si unirono, se forma una nueva palabra que es Boré. che si forma poi una nuova parola che è Boré, che è creare. Y si el Señor quiere crear en ti E se il Signore vuole creare qualcosa in te, un nuevo corazón, un nuovo cuore, un nuevo espíritu, un nuovo spirito, ¿para qué es? per cosa? Para que la gente venga y mire lo que Dios ha hecho en tu Perché le vida. persone vengano e guardino quello che Dio ha fatto nella tua vita. ¿Cuántos dicen amén? Quanti dicono amen? El mundo no lee la Biblia. Come? El mundo no lee la Biblia. Il mondo non legge la Bibbia, El mundo te lee a ti. il mondo legge ¿Qué te. están leyendo en ti cuando te Cosa sta miran? leggendo a te? Hay gente que dice, ¿este es cristiano? Ci sono persone che dicono, ah, lui è cristiano? ¿Este va a esa iglesia? Questo va in chiesa? No quiero saber nada de esa gente. Ma non vuole sapere proprio niente di questa cosa. Y la conclusión que sacan es de que todos somos iguales. E la conclusione che loro poi mettono è, sono tutti uguali. No, todos iguales no. ¿eh? No, tutti uguali no. ¿Y todos los pastores son como esta gente? Tutti i pastori sono come questo pastore qui? No. No. Hay pastores que son sinvergüenzas, Ci sono pastori che sono senza hay vergogna, pastores que son ladrones, ci sono pastori che sono hay dei pastores ladroni, que son un desastre, ci sono dei pastori che sono un disastro, pero no todos somos iguales. però ¿eh? non tutti siamo uguali. No todos somos iguales. Non ¿eh? tutti siamo uguali. Si tú has tenido la desgracia Se tu hai avuto la de disgrazia estar bajo un mal ministerio, un mal pastorado, di essere stato sotto un cattivo ministero, Yo no tengo culpa. pastoreale, no tengo ninguna culpa, io non c'ho nessuna colpa. pero dale gracias al Señor Però dai grazie al de que Signore ahora tienes la oportunidad de empezar bien y de cero. che ora hai l'opportunità di incominciare bene e da zero. Y las cosas viejas pasaron y aquí todo es hecho nuevo. E adesso le cose vecchie sono passate e adesso inizia tutto nuovo. ¿Cuántos dicen amén? Quanti dicono a me? ¿Quieres ser cambiado? Vuoi essere cambiato? ¿Quieres ser renovado? Vuoi essere rinnovato? ¿Cuánto tiempo tenemos? Quanto tu quieres? Yo tengo hasta el martes. No, El martes a las 12 me voy. no. Mira, ¿Qué hora es? Es que no tengo reloj. 12:30. ¿Qué hora es? 2:30. No, che stiamo in diretta, Ah, sí. Hola. Bendiciones. Saludos desde Italia. Todo el mundo. Chao. Escucha. Son 2:30 ahora. Sì. ¿Podemos estar 10 minutos más? Sì. ¿Está bien? Ok. Vamos. Ok. Mira. Romanos, capítulo 12, Romano capitolo 12, verso 2. verso 2. Romanos 12:2. Romani 12:2. Un versículo muy conocido, lo leímos el día martes, È un versetto molto conosciuto, l'abbiamo letto martedì, pero es un versículo muy importante. però è un versetto molto importante. Non conformatevi a questo mondo, ma siate trasformatevi mediante il rinnovamento della vostra mente affinché conosciate per esperienza quale sia la volontà di Dio, la buona, gradita e perfetta volontà. La renovación de la mente. Il rinnovamento della mente. Salmo 51 era la renovación del espíritu, del ser Salmo interior. 51 è il rinnovamento dello spirito interiore. Esta es la renovación de la mente, de los pensamientos. Questo parla del rinnovamento della mente, dei pensieri. Muchas veces lo que pensamos no es de Dios. Molte volte quello che noi pensiamo non è da Dio. La mente es una sala de máquinas impresionante, querido hermano. La mente è come una sala di macchine incredibile. No para nunca. Non smette mai. No para nunca, ¿eh? Non smette mai. Ni siquiera durante la noche. Neanche durante la notte. ¿Usted no ha soñado? Voi sognate? ¿De dónde arrancan los sueños? Da dove vengono i sogni? De la mente. Dalla mente. La mente es una sala de máquina que no para nunca. La mente è come una macchina che non smette mai. Ahí están los pensamientos, la imaginación. Lì ci sono i pensieri, l'immaginazione. Y nuestra mente durante mucho tiempo La nostra mente durante tanto tempo fue una mente dominada por la carne. è stata dominata dalla carne. Por eso dice la Biblia que a veces nuestros pensamientos no son sus pensamientos. Per questo che la Bibbia dice a volte che i nostri pensieri non sono i suoi pensieri. No todo lo que uno sueña o imagina es de Dios. Non tutto quello uno che sogna e che immagina è da Dio. A veces ha venido gente a mí y me ha contado un sueño que han tenido. A volte sono venute le persone e mi hanno raccontato un sogno a me, no? Y es un sueño tan extraño. Però era un sogno così strano. Y encima me dice que se lo interprete. E poi vogliono che io glielo interpreti. Y digo, hermano, ¿usted qué se cree que soy yo? E io dico, fratello, ma cosa ti credi che sono io? Si usted no tiene ni pies ni cabeza, hermano. Dice questo sogno non c'ha
né piedi né testa. En la Biblia hay un montón de sueños Nella Bibbia ci sono tanti sogni, y en la Biblia encontramos la base para interpretar los sueños. ma nella Bibbia c'è anche la base per interpretare i sogni. Usted está soñando que veía un burro amarillo volando por el cielo, Dice, se tu hai sognato un asino arancione che volava in que se cielo, iba a la playa y había mucha gente bañándose en la che è playa, andato in spiaggia e poi si è lavato lì. y al salir del agua el burro era una cabra, ya no era burro. Che è salito dall'acqua, l'asino non era più un asino, ma era una capra. ¿Qué comió anoche usted, señora? Por Io casualidad? dico, signore, ¿Qué ma comió? cosa hai mangiato ieri sera? Que la mente es una cosa increíble. Cioè, la mente è una cosa incredibile. Mira, ¿tú sabes que los ciegos sueñan? Tu sai che i ciechi sognano? Sueñan los ciegos. I ciechi sognano. Son los únicos que sueñan en color. Sono gli unici che sognano in colore. La mayoría de los seres humanos sueñan en blanco y negro. La maggior parte degli esseri umani sognano in bianco e Ahora nero. todos esta noche quieren soñar para ver todo en blanco y negro, ¿no? No, es verdad, ¿eh? Los ciegos sueñan. I ciechi sognano, non è vero? Los perros sueñan. I cani sognano. No sé si sueñan con perritos, con perritas, pero sueñan. ¿verdad? Non so se sognano col cagnolino o la cagnolina, No, però no. sognano. Y no, yo tengo un pastor alemán grande, Io ho un pastore tedesco che è y a grande. veces estamos en casa y está. A volte in casa tu lo vedi che dorme e fa. Y le digo, ¿qué estará soñando el tarado Io este? dico, no? chissà cosa sta sognando questo. Una pelea de perros, Non yo so, qué sé. una lotta tra cani, no? Sí, la mente es algo increíble, ¿eh? La mente è qualcosa di incredibile. Pero la Biblia dice que la mente nuestra Però la Bibbia dice che la nostra mente tiene que llegar a ser como la mente de Cristo. dice che deve essere come la mente di Cristo. O sea, pero eso es casi prácticamente imposible, ¿no? Però dice questo è La mente possibile. de Cristo. La mente di Cristo. ¿Cómo pensaba el Señor? Ma come pensava il Signore? Pensamiento sano, pensamiento de paz. Pensiero sani, pensieri di pace. Hay gente que tiene la mente atormentada, ¿eh? Ci sono le persone che hanno la mente tormentata, Gente que no puede olvidar aquel daño que le hicieron hace 40 años atrás. persone che non possono dimenticare il male che gli hanno fatto 40 anni fa. Y dice el apóstol Pablo en este texto que hemos E dice leído, l'Apostolo Paolo in questo testo che abbiamo appena letto, que para poder saber cuál es la voluntad de Dios para mi vida, per poter sapere qual è la volontà di Dio nella mia vita, tengo que ser primeramente transformado en mi mente. devo essere prima trasformato nella mia Y mente. cuando mi mente esté sometida al señorío de Cristo, Quando la mente mia è sottomessa alla signoria di yo Cristo, podré comprobar cuál es la voluntad de Dios e para lì mi vida. allora puoi vedere qual è la volontà di Dio. Por eso hay tanta gente en las iglesias Per questo che sono tante persone nella Chiesa que después de tantos años en el Señor che dopo tanti anni che sono nel Signore todavía no saben cuál es la voluntad de Dios para su vida. ancora non sanno qual è la volontà di Dio per la sua vita, Porque con su corazón quieren servir al Señor y le aman, perché con il suo cuore vogliono servire il Signore e lo amano, pero con su mente tienen un lío ma bárbaro, nella sua tremendo. mente c'è un gran caos, una confusione incredibile. Y tenemos que pedirle al Señor, sana nuestra mente, E dobbiamo chiedere al Signore: Signore, guarisci la nostra mente. limpia nuestra mente de toda la basura que metimos. Pulisci la nostra mente da tutta la spazzatura che abbiamo avuto. A veces un olor A volte c'è un odore te trae recuerdos del pasado, ti porta ai ricordi del passato. ¿sí o no? Sì o no? Un perfume, Un profumo. dices, ay, a mí me huele esto a aquello. Questo odore mi ricorda quello. A veces un lugar A volte un posto te remonta al pasado ti riporta il passato. y todo eso está metido aquí en la mente. E tutto questo è qui nella mente. Por eso yo muchas veces digo, hagan de vez en cuando una limpieza de la casa. E per questo che io ogni tanto dico: pulisci tutta la tua casa. Cosas que te regaló aquella antigua novia, Quello che ti ha regalato quella fidanzata una volta. aquel perfume que te regaló aquel chico, Butta via quel profumo che ti ha regalato quel ragazzo. aquella música que escuchabas y te transportaba. Quella musica che ti trasportava, che Todo eso ascoltavi. está aquí en la mente, hermano. Tutto questo è qui nella mente. Y no solamente tienes que servir al Señor con tu corazón, E non solo devi servire il Signore con il tuo cuore, sino servirle también con tu mente. se no devi servirlo anche con la tua mente. Y esto es un trabajo de disciplina de toda la vida. E questo è un lavoro di disciplina di tutta la vita. Nos enseñaron que hay 5 sentidos en el cuerpo humano. Ci hanno insegnato che ci sono 5 sensi nel corpo umano Y a través de esos 5 sentidos le mandamos información a nuestro e cerebro. attraverso questi 5 sensi mandiamo informazione al nostro cervello. ¿Saben que se ha demostrado Sapete cosa si è que hay dimostrato? mucho más fuentes de información aparte de los 5 sentidos? Ci sono molte più informazioni a parte i 5 sensi.
Entonces, todo nuestro ser, espíritu, alma y cuerpo, Quindi tutto il nostro essere, spirito, anima e corpo, tiene que ser renovado por el Señor. deve essere rinnovato dal Signore. Porque si no somos renovados a nivel personal, Perché se non siamo rinnovati a livello personale, ¿cómo le vamos a decir al mundo que cambien come possiamo dire al mondo di cambiare? si tú todavía no has cambiado? Se tu ancora non sei cambiato. Entonces, primeramente hay un trabajo personal Quindi prima dobbiamo fare un lavoro personale, para después poder ser usados por el Señor. poi dopo per essere usato nel Signore. ¿Todavía quieres seguir pensando en predicar y en ser pastor y todo eso? Vuoi continuare a seguire, predicare, essere pastore e tutto questo? Ay, amigo, no te queda nada, ¿eh? Non ti chiede nada? Sí, no te queda así, creo sí que es una expresión, ¿no? È Como un'espressione, ti rimane niente, no? menudo trabajo. Mira, el último Ce n'è- ejemplo y ce n'è- terminamos. El último ejemplo Ok. y termino. Mira, ¿te acuerdas de Pedro? ¿Conocen a Pedro? Voi vi ricordate di Pietro? Conoscete Pietro? Sí. El Señor le dice a los discípulos, vamos a Cesarea de Filipo. Il Signore dice andiamo a Cesarea di Filippo. Cesarea de Filipo era una ciudad fuera de Israel. Cesarea di Filippi era una città fuori di Israele. Era un lugar de paganismo terrible. Era un luogo di paganesimo terribile. Todavía se pueden ver las ruinas de un templo llamado el dios Pan, Ancora oggi si possono vedere le rovine del tempio che si chiamava il dio Pan. el dios del pánico, del terror, de Era la il dio del muerte. panico, del terrore e della morte. Allí estaban las puertas del Hades. Lì c'erano le porte dell'inferno. Era una cueva Era una grotta de la que salía fuego de debajo e usciva fuori del fuoco da sotto. y allí se tiraban vivos E lì si tiravano vivi a niños, a bambini, a chicas vírgenes a ragazze vergini para adorar a ese Dios. per adorare questo Dio. El Señor se lleva a sus discípulos allí E il Signore porta i suoi discepoli lì y le dice a sus discípulos, e gli dice ai suoi discepoli, escucha la pregunta, ascolta la domanda, ¿qué dice la gente de mí? cosa dice le persone di me? ¿Qué hablan por ahí? Cosa dicono di me? Algunos piensan que tú eres Juan el Bautista que ha resucitado. Ah, qualcuno dice che è Giovanni Battista che è risuscitato. Interesante. ¿Qué más? E poi cosa Otros dicen puede ser que seas Elías. Altri dicono può essere che sei Elia. Otros dicen que puede ser Jeremías. Altri dicono che sei Geremia. Cada respuesta tiene una explicación, ¿verdad? Ogni risposta ha una spiegazione. Al final le dice, ¿y yo para ustedes quién soy? E al fine lui dice, ma io per voi cosa sono? Todos guardan silencio. Tutti stanno in silenzio. Solamente uno, Pedro. Solo uno, Pietro. Le dijo, Señor, tú para mí eres Signore, tu per me sei el Hijo del Dios viviente, el Mesías. il figlio del Dio vivente, il Messia. ¿Lo entendió? Entendió perfectamente. Capì perfettamente. Y le dice el Señor a Pedro, E il Signore dice a Pietro, bienaventurado eres Simón, Pedro, hijo de Jonás, beato te, Pietro, figlio di Simone di Giona. porque esto que acabas de declarar Perché questo che hai appena dichiarato no te lo declaró papá y mamá en casa, non te l'ha spiegato papà e mamma a casa sino tua. mi Padre que está en los cielos te ha mostrado la Che il verdad. Padre che nel cielo ti ha mostrato la verità. Bienaventurado. Beato! Claro, ahora imagínate oír al Señor diciéndole eso a Pedro. Ora immaginatevi il Signore dire questo a Pietro. ¿Te imaginas cómo él se sentía delante de los demás discípulos? Ora immaginatevi voi come sentiva davanti agli altri discepoli. ¿Escuchaste lo que me dijo el Señor? Hai sentito cosa ha detto il Signore? Tú no dijiste nada, ¿eh? Tu non hai sentito nulla, eh? Fui yo. Sono io, Sono io. Imagínate, ¿no? Immaginate Pietro. Ya, espérate. El Señor le va a bajar los humos rápido a este. E il Signore gli abbassa subito l'orgoglio, Se van Vanno y por el camino dice el Señor, e per il cammino gli dice il Signore, tenemos que ir a Jerusalén. dobbiamo andare a Gerusalemme. ¿Otra vez? Dice di nuovo? Entonces allí te quieren matar. Ma ti vogliono uccidere? Sí, pero el Hijo del Hombre va a ir y lo van a matar y lo van a Sì, crucificar. sì, però il figlio dell'uomo andrà, sarà ucciso, lo ammazzeranno e crocifisso. Lo van a humillar, lo van a Lo maltratar. umilieranno, lo maltratteranno. Claro, cuando Pedro oye eso, Ma quando Pietro ascolta questo, dice, no, de ninguna manera. ¿Eh? dice no, assolutamente no. ¿Cómo que te vas a Jerusalén y te van a matar? ¿Y nosotros qué hacemos ahora? Come vai a Gerusalemme e ti uccideranno? E noi cosa facciamo? Yo dejé el trabajo, dejé la familia, dejé la suegra. Bueno, la suegra no es tanto problema. Dejé todo por ti. Beh, io ho lasciato il lavoro, ho lasciato la famiglia, ho lasciato anche la Y suocera. ahora te van a matar. La suocera non è un gran problema. E ora ti uccideranno? ¿Y qué va a ser de mi vida? E cosa No, succederà? de ninguna manera voy a permitir esto. No, ¿eh? no, non permetterò mai che succeda questo. El Señor le dice, E il Signore dice, apártate de mí, Satanás, vattene via da me, Satana. porque no pones la mira en las cosas de Dios y en las cosas de los Perché hombres. tu adesso non stai guardando nelle cose di Dio, ma stai mettendo gli occhi verso le cose Le degli dijo, uomini. bienaventurado eres, Pedro, fantástico. Prima le dice, beato te, Pietro, è fantastico. Ahora le dice, Satanás, apártate de mí. E ora invece dice, Satana, vattene via da me. Fue usado por el Señor, Fu usato dal Signore, fue usado por el diablo. è usato anche dal La diavolo. misma persona. La stessa persona.
¿Te das cuenta? Ti dai conto? Cómo la mente nos puede jugar malas pasadas. Come la mente ci può giocare dei brutti scherzi? O estás aquí alabando, adorando al Señor. O stai qui lodando, adorando il Signore? Dentro de una hora puedes estar sirviendo al diablo. E mentre quando esci fuori qua in un'ora magari servi il diavolo. Porque necesitamos ser tratados. Perché abbiamo bisogno di essere trattati. Porque si tu vida cristiana, el fundamento es la emoción, el sentimiento, Perché se nella tua vita cristiana il tuo fondamento sono le emozioni, i tú eres sentimenti, tremendamente vulnerable. tu allora sei tremendamente Y vulnerabile. vas a ser como Pedro. Sarai come Pietro. Vas a ser como la mujer de Lot, de Sarai- Job. Fu- De Lot. De Job. di Giobbe. Sarai come la moglie di Giobbe. Que cuando había dinero y había abundancia y había prosperidad, Quando c'era denaro, abbondanza e prosperità, ella era creyente. lei era credente. Pero cuando no hay comida, Però quando non c'era cuando cibo, los hijos se mueren, quando il figlio si cuando muore, viene una enfermedad, quando arriva una malattia, cuando todo cambia, quando tutto cambia, esta misma mujer le dice a su marido: questa stessa donna le dice a suo marito: muérete ya de una vez. muori Y maldice a Dios. e maledici Dio. ¿Cómo puede ser esto? Come può essere Porque questo? no tenía base, Perché non aveva la no base, había fundamento. non c'era fondamento. Entonces, en este día vamos a estar hablando de esto. Oggi pomeriggio parleremo di questo. Si tú quieres crecer y madurar en el Señor, Se tu vuoi maturare nel Signore, primeramente tienes que poner bien la base prima di tutto dobbiamo mettere le basi, para que después el Señor pueda usar tu vida grandemente. perché il Signore possa usare la Amén. tua vita grandemente. Oramos, cierra tus Preghiamo. ojos. Cierra tus ojos ahí donde estás. Chiudiamo gli occhi lì dove sei. Hermano, dígale al Señor con todo su corazón: Fratelli, diteli al Signore con tutto il vostro cuore: cámbiame, Señor, cambiami, Signore, cámbiame. cambiami, Signore. Como el barro en las manos del alfarero, Come l'argilla è in mano al vasaio, así quiero ser yo en tus manos, Señor. così io voglio essere nelle tue mani. Cambia mi mente, Señor, Cambia la mia mente, Signore, mi corazón, mi espíritu. il mio cuore, il mio Que spirito, todo mi ser sea transformado, che tutto il mio essere sia trasformato, tratado por ti, Señor. trattato da te, Signore. Yo sé que tú lo sabes hacer perfectamente. Io so che tu lo sai fare perfettamente. Yo me rindo a ti, Io mi arrendo a te, rindo mi voluntad a ti. arrendo la mia volontà a te. No se haga mi voluntad, Non sia fatta la mia volontà, sino la tuya, Señor. se non la tua, Que Signore. en este día, Señor, este tiempo aquí, In questo giorno, questo tempo che avremo qui, sea Signore, un tiempo especial para ser tratados por ti, Señor. sia un tempo speciale perché io voglio essere trattato da te. Y que al final de este día, E alla fine di questo cuando giorno, nos marchemos a nuestras casas, quando torneremo a casa nostra, hayamos propuesto en nuestro corazón che ci proponiamo che nel nostro cuore cambiar para la gloria de ti, de tu nombre. cambieremo per la gloria del Signore. En el nombre de Jesús. Nel nome di Gesù. Amén. Amen. Y amén. Señor les bendiga.